polemico non poteva mancare un omaggio ad André. Nel 73 fa il suo disco più politico e che non gli era nemmeno piaciuto tanto alla fine, che era Storia di un impiegato, che iniziava con un brano tratto da una canzone del Maggio francese, scritta da Dominique Grange e poi ottenuta gratuitamente da André, solo che prima di avere il via libera per l'utilizzo dell'ispirazione della canzone aveva provato a fare un testo totalmente diverso, di cui è rimasta qualche traccia e grazie a internet è venuto abbastanza a galla, e noi abbiamo deciso di riprendere quel testo originariamente scritto da Fabrizio De André col titolo di Fermare il vento, che poi avrebbe portato alla canzone del Maggio che probabilmente tutti conoscete. Quindi Fermare il vento, Fabrizio De André. Anche se il nostro maggio ha fatto a meno del vostro coraggio, se la paura di guardare vi ha fatto guardare in terra, se avete deciso in fretta che non era la vostra guerra, voi non avete fermato il vento, vi avete fatto perdere il tempo. E se vi siete detti non sta succedendo niente, le fabbriche riapriranno, arresteranno qualche studente, convinti che fosse un gioco a cui avremmo giocato poco. Voi siete stati lo strumento per farci perdere un sacco di tempo. Fare ai fascisti dei manganelli, per liberarvi di noi canaglie, di noi teppisti, di noi ribelli, lasciandoci sanguinare sui marciapiedi. Ora che voi ve ne fregate, voi quella notte voi c'eravate. Se nei vostri quartieri tutto è rimasto come ieri, se sono rimasti a posto persino i sassi dei vostri viali, se avete preso per buone le verità dei vostri giornali, non vi è rimasto nessun argomento per farci perdere ancora tempo. Lo conosciamo bene, il vostro film compromesso, il vostro comandamento, ama in consumo come te stesso. E se voi lo avete osservato, fino ad assolvere chi ci ha sparato, verremo ancora le vostre corde e grideremo ancora vi fate solo perdere il tempo, voi non potete fermare il vento, ma fate solo perdere il tempo, voi non potete fermare il vento, mi fate solo perdere il tempo. Grazie, molto bene.